Dai ragazzi, dai ragazzi, dai ragazzi Poi occhi lui Gello quei passaggi li stanno spianzando E' un altro un altro unificato E' un altro unificato Bravato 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 Rafforzata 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 Ciao Qui! No! Nella bandera. Voi! Scusate! Vieni! Vieni! Visso! Vieni, l'abbiamo! Vieni! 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 Grazie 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 Calma, calma, calma Calma, calma Buongiorno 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 Bravo Patrick Patrick Di Valentina Buongiorno Buongiorno Intactarlo Calma L'inizio calma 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 attaccalo pressione qua calma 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 ma io volevò vedere la fenocularza Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.